Buonasera a tutti e benvenuti a Mani e Fuori, la trasmissione di TV7 News interamente dedicata alla pallavolo. Puntata speciale questa sera perché parleremo di settore giovanile, parleremo di sport legato alla solidarietà. Il tutto alla vigilia dell'ultima partita di regular season per la Tonazzo Padova. Domenica, giorno di Pasqua, a Monza. Sigla. La notizia del giorno è che, a prescindere dai risultati dell'ultima giornata, la Tonazzo chiuderà il suo primo anno in Superlega lasciandosi alle spalle in classifica due squadre, Milano e Città di Castello. Un risultato assolutamente insperato alla vigilia del campionato e che conferma il grande lavoro svolto da Valerio Baldovin e dal suo staff sulla squadra più giovane del campionato. Peccato solo che questa certezza arrivi in coincidenza della sconfitta casalinga con Latina, una partita giocata solo a sprazzi dai bianconeri, troppo indecisi e fallosi in ricezione per cercare di mettere realmente in difficoltà la Top Volley, squadra che si annuncia come la mina vagante dei play-off. In generale è stata la giornata dei 3-0 il risultato con cui si sono chiuse tutte le partite e allora alla vigilia dell'ultima giornata di campionato rimangono da stabilire pochi aspetti in chiave play-off. Il più importante è decidere chi tra Modena e Macerata si porterà a casa il secondo posto e guarda caso l'ultimo turno mette di fronte proprio queste due squadre. A proposito, il gruppo di Lorenzetti, dopo 2 KO consecutivi, si è ripreso alla grande andando a vincere sul campo di Verona con l'autorevolezza della grande squadra. Perugia ha invece stoppato l'ingaggio dell'americano Anderson per i playoff. Il motivo? Problemi alla schiena. In queste ore si dovrebbe saperne di più. La Tonazzo il giorno di Pasqua sarà invece di scena a Monza. Un anno fa questa partita valeva la promozione in Superlega. Oggi conta poco per la classifica con i Brianzoli che precedono di 5 punti i bianconeri. Attenzione però a non pensare che domenica il clima sia quello da amichevole. Tra Padova e Monza c'è una grande rivalità e la squadra di Baldovin non vede l'ora di vendicare la brutta sconfitta dell'andata. Eccola. Buonasera a tutti, benvenuti a Mani e Fuori. Puntata speciale, come dicevamo, intanto perché avete già visto uno studio davvero gremito questa sera, perché abbiamo il piacere di avere la formazione. Ne abbiamo parlato già la settimana scorsa, ma questa sera sono venuti tutti a trovarci e il primo applauso va loro, la formazione della Chioene Pallavolo Padova che ha vinto la Boy League Under 14. Ciao ragazzi, applauso ancora per questo importante titolo che avete portato alla vostra società e chiaramente a tutta la pallavolo padovana. Davvero ospiti di eccezione questa sera, come dicevamo nella scheda introduttiva, parleremo di pallavolo, parleremo di Tonazzo alla vigilia dell'ultima partita di regular season, ma parleremo anche di sport e solidarietà e per questo abbiamo degli ospiti davvero speciali. È la prima volta che viene a trovarci e speriamo che non sia l'ultima chiaramente, l'assessore allo sport Cinzia Rampazzo. Buonasera Cinzia, applauso e benvenuta a Mani e Fuori. Parleremo chiaramente di pallavolo e quando si parla di pallavolo io non so mai che tipo di incarico dargli perché è stato ed è una delle colonne della pallavolo padovana Stefano Camporese. Ciao Stefano, ben arrivato. Parlavamo di solidarietà e quando si usa questo termine a Padova spesso e volentieri la mente va a una delle istituzioni più importanti, mi piace parlarne così, che è la Fondazione Città della Speranza e questa sera abbiamo qui il presidente Stefania Fochesato. Ciao Stefania, ciao. Benvenuta. Grazie. E abbiamo voluto non a caso portare questa sera un giocatore, poi lo scopriremo anche perché un filo di gossip lo facciamo anche a Mani e Fuori, non siamo sempre così seri, ogni tanto ci piace un po' scherzare. Abbiamo il palleggiatore della Tonazzo Padova, Luca Beccaro. Ciao Luca. Buonasera a tutti. Diciamo dopo perché è un po' di gossip, Ok. Tanto lo sanno tutti, ma insomma magari qualche spettatore ancora non lo sa, vediamo un po'. Vediamo un po'.
Come sempre andiamo con ordine e vediamo i risultati dell'ultimo turno di Superlega e poi di fila la classifica per fare un po' il punto della situazione. Prego la grafica. Eccoli qua, tutti 3-0 abbiamo detto, successo di Macerata 3-0 su Molfetta, di Perugia 3-0 su Città di Castello, Padova che perde 3-0 in casa con Latina, Piacenza che vince a Milano per 3-0, Monza che Monza è in corso in questo momento la partita, forse un risultato non corretto questo, e Verona che perde in casa 3-0 con Modena. Trento e Monza stanno proprio giocando in questo momento il recupero, in quanto Trento era impegnata in Coppa, per cui chiaramente il parziale è fermo evidentemente sullo 0-0 in questo momento. Vediamo anche la classifica che, come abbiamo detto, dà qualcosa già di interessante sia per quanto riguarda i primi posti, dove c'è questo testa a testa Modena, Macerata e Trento, anche se Trento deve recuperare questa partita e probabilmente andrà a quota 59, quindi in teoria la lotta dovrebbe essere per il secondo posto tra Modena e Macerata. Chiaramente piazzamenti importanti in chiave playoff. Al quarto posto c'è Perugia 48, poi 44 c'è Verona, al sesto Latina con 41, poi Ravenna 32, Molfetta a 31. Queste sono le squadre che si giocheranno i playoff e quindi lo scudetto. Fuori dai playoff Piacenza 25, Monza 20, Padova 15, Milano a 11, Alto Tevere, Città di Castello a 10. E questa è la bella notizia che dicevamo, che Padova si è messa dietro ben 2 squadre, un risultato che davvero alla vigilia del campionato, caro Luca, forse in pochi avrebbero immaginato. Avete già vinto il vostro piccolo scudetto, no? Sì, diciamo che noi eravamo un po' predisposti come risultato di almeno arrivare a giocarci il 10° posto con Monza all'ultima di campionato. Non ci siamo riusciti per il problema di questa sconfitta in casa di domenica, però comunque il campionato è stato di per sé positivo. E adesso insomma ci giochiamo l'ultima partita e gireremo comunque sempre il 100%, anche perché comunque questa Monza, squadra dicevamo, no? con Monza c'è un po' di rivalità e poi vedremo l'anno prossimo. Ah, sei già proiettato? Ah sì. Un bello spettacolo di pubblico anche domenica, 2800 persone, Padova è al settimo posto tra i pubblici più numerosi di questa Superlega, nonostante l'11° posto, scusate, in classifica, ma a livello di pubblico è sicuramente una delle società che sta dando di più alla pallavolo italiana. Stefano, su questo ormai siamo tutti d'accordo, no? Lo spettacolo c'è sempre e i numeri continuano a dare ragione a questo movimento. Domenica io sono arrivato un po' in anticipo per vedere i miei mini-volley piccolini del mini-volley, a cui sono sempre molto legato. E parlavo con uno dei dirigenti di Latina che diceva: ci baceremo le mani ad avere solo il pubblico che avete voi del mini volley. Per cui questa la dice insomma cosa stiamo facendo a Padova. Uno sport di Padova che quindi non è solo calcio, no Cinzia? L'assessore Rampazzo. Sicuramente no, poi il movimento della pallavolo è sempre stato importante qui a Padova, già nelle scuole dire pallavolo era già fare tanto, e specialmente a livello femminile, d'altronde. Pallavolo maschile si è inserita un po' negli anni, però diciamo che vedere già anche tutti questi ragazzi che si impegnano e hanno questi risultati è una bella cosa. Poi l'importante è fare sport. Noi abbiamo sempre spesso squadre femminili, quindi fa un po' specie avere una squadra di maschietti, di ragazzi che hanno vinto, tra l'altro questa è importante, ma poi ne parleremo perché abbiamo anche in esclusiva l'immagine dell'ultimo punto, ragazzi, della vostra partita, quindi dopo ve lo mandiamo, così facciamo un po' come quelli veri, no? Che mandano proprio l'ultimo punto. Però in questi giorni, prego la regia anche di mandare, poi sentiamo anche le interviste del post partita della gara di Latina. Ci sono tante iniziative, Stefano, tra l'altro una che tu hai parlato già del mini volley, quindi invertiamo un po' la scaletta questa volta, partiamo dai piccoli giustamente, no? C'è stato anche questo 1-2-3 volley, abbiamo anche qualche immagine probabilmente da far vedere con i giocatori della Tonazzo che si sono prestati così a fare da testimone. Vogliamo spiegare bene cos'è questo 1-2-3 volley? Sì, beh, allora adesso sembra che, come diceva Luca, la stagione sia finita, ma parte adesso praticamente. Eccole qua, guardate che belle immagini. Questo non è altro che un evento ideato dalla Federazione Pallavolo Nazionale ancora più di 7-8 anni fa, che riguarda tutte le classi prime e medie delle scuole di Padova. È un evento che ha raggiunto sempre numeri maggiori e tra l'altro quest'anno è diventato anche campionato studentesco proprio del MIU. Eccoli qua, vedete, ci sono Milan Volpato e Mattia Rosso che firmano. Abbiamo gli avuto autografi. la collaborazione dei ragazzi appunto della Pallavolo Padova che sono stati presi d'assalto logicamente. Che belle queste immagini. Erano le 2 palestre di Limena che contemporaneamente ospitavano 18 campi con più di 25 istituti per circa 550 ragazzi.
Ci sarà una replica il 23 maggio, però relativo alle seconde medie, che è l'1-2-3-4, che è un'evoluzione che abbiamo così, quando gli altri ci danno delle idee, noi altri ci montiamo di sopra, insomma, creiamo le nostre. Andate oltre. Sì, però è anche un passaggio, insomma, per cui si vede già l'evoluzione dal primo anno, che è proprio il giochiamo, come diceva Cinzia, insomma, tutti assieme, il giochiamo un po' meglio, insomma, tutti assieme. Non c'erano solo i ragazzi di Pallavolo Padova, c'era anche la commissione arbitri che con i ragazzi in divisa facevano da angeli custodi a chi arbitrava anche queste partite per far capire anche che cos'è un arbitraggio, insomma, perché il ruolo, non c'erano gli allenatori a spiegare agli allenatori, perché insomma è una cosa un po' diversa, insomma, ecco. Domenica mini volley, prima della partita, grande pubblico anche lì, 200 e passa ragazzini, no? Sì, c'erano solo 12 società, insomma circa 200 ragazzi, però insomma quando si fanno questi eventi, dopo 5 minuti che è mandata via la mail, guardate che c'è il concentramento al Palafabris, arrivano. Si è già sold out immediatamente, insomma, per cui... Però è un binomio bello, insomma, dopo rimangono a vedersi la partita, sono tutti contenti. Certo. E si comincia così, no Stefano? Bisogna un po', come si dice, comprarseli da giovani, passami il termine un po' brutto, sì, ma guarda, quello che è bello è vedere il clima, cioè tu entri, vedi i ragazzi che giocano, i genitori che sono tranquilli e via. Vai fuori dalla palestra, vai a giocare 6 contro 6, non c'è più la tranquillità, non c'è più la gioia. Entrano altre perché ci sono le panchine, là le panchine non ci sono, insomma. Un Palafabris assessore che sta diventando sempre di più un punto di riferimento, no? per lo sport padovano, non solo diciamo, per gli spettacoli, lo è stato per molto tempo, ma questi raggruppamenti di mini volley uniti alle squadre, alle partite di Serie A danno valore a questa certo, chiaro, struttura. è anche stato costruito per quello, Per insomma, quello, soprattutto sì, per quello. Più si riempie meglio è. Infatti. Importante anche per voi ragazzi, no? Che vi allenate spesso e volentieri vicino alla prima squadra, penso che questa sia una fortuna, no? Che non tutti possono avere. Bene, ci fermiamo qua per la prima parte, nella seconda inizieremo a parlare chiaramente di Boy League, parleremo di questo importantissimo appuntamento che c'è il 10 maggio alla Fondazione Città della Speranza e poi sentiremo anche un po' di interviste, a tra poco.